ciao ragazzi oggi siamo qui al fronto oceano ad arosio siamo in uno skate park al chiuso pensate che fuori ci sono meno 5 gradi e non siamo in maglietta wow vediamo guardate che bollo gigante siamo venuti per smaltire i postumi delle vacanze invernali un po' di caccia guardate le venti guardate le pietre guardate le pietre guardate le pietre guardate le pietre ecco da vivo non non i remember that lean and feeling nearly took my breath away darling they were so perfect your lips maybe really wanna stay right there with you Grazie per la visione!